Dopo l'approvazione del Sistema Qualità Nazionale Bovino Podolico al Pascolo, autorizzato dal Ministero dell'Agricoltura, potrebbe arrivare già nei prossimi mesi l'approvazione del marchio collettivo e del disciplinare di produzione del caciocavallo podolico, con l'obiettivo di giungere al riconoscimento della denominazione di origine protetta. L'annuncio a Nepoli, in provincia di Potenza, nel corso della seconda edizione di Vivi Lucania, l'evento ideato per far conoscere la zootecnia e in special modo la razza podolica che rappresenta l'emblema del territorio lucano. L'evento è organizzato dall'Associazione Regionale Allevatori di Basilicata, dall'Associazione Nazionale Allevatori Bovini Italiani Carne e dalla Regione Basilicata. L'edizione 2024 ospita rappresentanti delle istituzioni, esperti del settore e delle organizzazioni di categoria, oltre a 90 animali in mostra provenienti dalla Basilicata, ma anche dalla Campania, dalla Puglia, dalla Calabria e dall'Abruzzo. L'obiettivo, come al solito, è quello di provare a valorizzare non tanto la zootecnia estensiva lucano, almeno gli obiettivi di questo evento e questo, ma anche di combinare e abbinare a quello che è la bellezza e le specificità del nostro territorio e del territorio lucano. In questi tre giorni stiamo cercando di proporre quello che è il lavoro già fatto, un lavoro di certificazione sulla carne e in prospettiva quello che stiamo cercando di valorizzare il caciocavallo podolico che stiamo portando e accompagnando alla certificazione. Quello che si può fare in futuro è sicuramente aumentare l'attenzione verso queste razze così particolari, come ho detto prima nell'intervento, perché rappresentano il meglio che abbiamo in questo momento per la gestione del territorio. Queste razze sono importanti non solo per le questioni relative proprio alla produzione diretta, quindi il latte, la carne, il formaggio, tutto quello che si produce, ma lo sono ancora di più per la gestione del territorio, per la pulizia del sottobosco, per la tenuta proprio del territorio stesso.